Tu vuoi soldi? Non voglio fregarti. Il pato era te l'appruzzi con me. Marossane, io mi sono venuto incontro più che ti ho potuto. Usa la macchina prima che diventi di puzza. Io penso che... Dovresti andare a farti fronte se ci passi con le tue gambe. Nessuno. Si porta un panso grosso come te se non vuoi dire qualcosa, dico bene, va a puzza. Mi dispiace, restituisci i soldi e puoi tenerti la roulotte. Perché cazzo ci fai con una roulotte senza ruota? No, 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 no. E che cazzo ci fai con una roulotte senza ruota? E che cazzo ci fai con una roulotte senza ruota? Porca cru! Ci cazzo di a noi! Sei grosso! Ego buzzi! Pasta grosso! Emano grosso, brutto e sicuro! Emano? Votta vedere se parte grosso! Emano grosso, brutto e sicuro! Emano grosso, brutto e sicuro! no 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì.